Ma è possibile pescare un tonno con un 65 da spigole? La risposta è sì e lo vedrete in questo video. Mi trovo al promontorio dell'Argentario, alle mie spalle l'isola del Giglio, dove spesso vado a pescare in gommone l'estate, ma siamo in pieno inverno nel periodo di pesca alla spigola, quindi con me mi sono portato il 65, che è praticamente l'unico fucile che utilizzo in inverno, con doppia gomma da 16. Doppia gomma perché può capitare anche in inverno di dover tirare una leccia, un pesce serra, e quindi ho preferito comunque allestirlo in questo modo, sebbene i tiri alle spigole siano spesso ravvicinati e anche piuttosto semplici. Trovare le condizioni per pescare in inverno nel Lazio non è semplice e mi capita spesso di sconfinare in Bassa Toscana, a 200 km da Roma. Capita di incontrare banchi di cefali, che evito di catturare durante le battute di pesca dedicate alla spigola. È uno dei primi tuffi della giornata e un maschio sul mezzo chilo si porta a tiro. Decido di non premere il grilletto, fiducioso nell'incontro di un esemplare più grande. Le spigole si riproducono in inverno. I giovani maschi in frega circondano le grandi femmine cariche di uova. Per questa ragione, in questo periodo dell'anno è preferibile prelevare giovani esemplari di sesso maschile piuttosto che le grandi riproduttrici. Senza rimorso, quindi, resomi conto che la giornata non offre di meglio, decido di prelevare un paio di esemplari compresi tra il mezzo chilo e il chilo. Si dice che la pesca estiva sia per tutti e la pesca invernale per i più temerari. In realtà non c'è niente di più democratico della pesca in inverno. Si opera a quote accessibili a tutti e la bella cattura può essere sempre dietro l'angolo. Catturati 2-3 esemplari decido di uscire dall'acqua. Farò riposare lo spot per poi tornarci la settimana successiva. Oggi si va a pesca di spigole. Sono all'Argentario, sto dando un'occhiata alla condizione dell'acqua che mi sembra limpida. Beh, acqua limpida in inverno è un po' un parolone, però c'è molta mangianza e la giornata promette bene. In situazioni come queste, la mangianza è più che mai nostra alleata e ci permette di dedurre con anticipo la direzione di provenienza dei predatori. Ho inavvertitamente catturato una femmina, ma siamo a fine gennaio e pulendola mi sono accorto che aveva già deposto le uova.
Anche oggi la pescata è stata soddisfacente, ho catturato 3 esemplari e decido di uscire. Il cielo minaccia pioggia, le onde superano i 2 metri e sto pescando con Giuseppe nell'unica caletta ridossata del promontorio. La tecnica è sempre la stessa, si pesca ben zavorrati all'aspetto o con piccoli agguati. Dopo oltre un'ora senza aver avvistato una spigola, vedo la mangianza esplodere, segno inequivocabile della presenza di un predatore. Ma non si tratta di una spigola, bensì di un tonno. Il pesce passa velocemente al limite della visibilità. Sparare da questa distanza con un 65 vorrebbe dire ferirlo inutilmente. Decido di non premere il grilletto. Nel tuffo successivo continuavo a ripetermi che il tonno, che ho visto nuotare in direzione della riva, dovrà necessariamente fare inversione e passare nuovamente di qui. I sensi sono allertati al massimo. Non c'è la mangianza a segnalarmi la direzione di provenienza, ma a un certo momento sento il rumore inconfondibile delle sue scodate. Ha una forza impressionante e in pochi secondi riesce a svolgere tutto il sagolino del mio mulinello. Il fucile è pur sempre un 65 e temo di non aver passato il pesce. Quando la sagola sta per terminare, decido quindi di afferrarla e di nuotare in direzione del pesce per evitare che si strappi. Ogni metro di sagola guadagnato viene recuperato dal tonno con degli scatti furiosi. Ad ogni modo, dopo qualche minuto di combattimento riesco a mettere le mani su questo bellissimo esemplare di tonno alletterato. È un pesce magnifico con dei colori unici. Non c'è niente di più soddisfacente che una bella cena a base di pesce fresco con dei buoni amici, per buona pace di Elisa che non mangia pesce. È buono il sushi, Paola? Buonissimo. Fantastico, spaziale, grande, no? Buonissimo. Vi auguro un buon mare e come sempre ci vediamo o in acqua o nel prossimo video sul canale.